Nei libri scolastici delle scuole medie si dice che i poeti del Novecento sono Pascoli, Carducci, D'Annunzio, ma ce ne sono tantissimi altri che avevano anche la fortuna di comparire nelle antologie delle scuole medie nel periodo tra le due guerre. Una di queste autrici, donne, era Ada Negri, che ha scritto invece anche alla fine del secolo scorso. Vita lunghissima e produzione vastissima, ha toccato tutti i momenti psicologici della letteratura al femminile, si dice oggi, cioè è stata di volta in volta la forte compagna socialista dell'Internazionale dei lavoratori, la Croce Rossina mite che allevia i dolori al povero ferito, è stata la donna di Riloide che affianca l'uomo nel lavoro dei campi e nella battaglia. Insomma, ha rispecchiato un po' in XVIII tutti gli atteggiamenti della grande letteratura del primo Novecento. Aveva la descrizione della campagna come Pascoli, aveva come Carducci il corusco medievale e soprattutto come D'Annunzio l'amore per i fiori, l'incantesimo per le bombole delle ortensie, per le pallide trine del Capelvenere e questa sensualità che a volte si piega al cannibalismo, altre volte invece si rincantuccia nel bamboleggiamento infantile, insomma una figura di donna che non dispiacque per i suoi toni risentiti anche al deprecato ventennio e che io mi sono trovato nei libri di scuola fino alla maggiore età. Ascoltate adesso un popurrì di poesie di Ada Negri dalla lingua così ricca e ridondante, a cui farà seguito un curioso montaggio di giochi di parole degli anni 30. Dunque tu m'ami, hai confessato. Or trepido, taci ed attendi e ti scolora il viso un'onda di pallor. Vuoi dal mio labbro un bacio ed un sorriso? Vuoi di mia fresca giovinezza il fior? Ma dimmi, l'ansie, le battaglie, gli impeti, sai tu d'un ideal che mai non langue? Sai tu che sia soffrir? Che ti va la tua forza ed il tuo sangue? L'anima tua, la mente, il tuo respir? Hai lavorato? Le virili insonnie della notte in severe opere vegliata di non conosci tu? A qual fede o vessillo hai consacrata la tua florida e bella gioventù? Non mi rispondi, oh vattene, fra gli ozi lieti di sonnolente ore perdute, torna, vitello d'or, torna fra balli, carte e prostitute, io non vendo i miei baci ed il mio cor. Dammi una zappa, un erpice o un rastrello, a me non cale che l'estate avanti, sotto il bacio del sol vivido e bello, vo lavorar nei campi così, discinta, con le braccia nude, le vesti rialzate alla cintura, la campestre fatica umile e rude lo sai, oh, non mi impaura giù, cravatte, gioielli, al fuoco il vano busto, ove il petto sta qual fior di serra, chiediam la luce il solco e l'aer sano, alla terra, alla terra. Non ritornar mai più, resta oltre i mari, resta oltre i monti, il nostro amor l'ho ucciso. Troppo mi torturava e l'ho calpesto, l'ho sfigurato in viso, l'ho morso, l'ho ridotto in 100 brani, l'ho ucciso, ecco. Ora tace finalmente, tace. Più lento per le vene scorre il sangue prepotente, posso dormir la notte e più non piango te chiamando affannosa. Quanta calma. Nella penombra senza fine, senza moto, riposa l'alma e tesse, tesse le obliose fila d'un sogno di rinuncia, non tornare. Io, cieca e fredda, voglio odiarti come ti seppi un giorno amare. Eppur ti tradirò,
verrà nell'ora che di mistero avvolge e terra e mar un demone dal vasto occhio di fiamma la mia fronte a baciare, e io tutta vibrante e tutta bianca tremando scenderò dall'origliere e seguirò nell'ombra il maestoso passo di quell'altier. Oh, non esser geloso, o non strapparmi a quell'ora di ardente voluttà, a quell'ora di gioia e di follia che solo il genio dà. Come prima, sommessa e innamorata, alle tue braccia mi vedrai tornar, smorta, nel velo dei capelli sciolti, il tuo bacio implorare e la mia fronte candida, che solo sfiorò dell'estro, il labbro vincitor, come timida fronte di bambina, ti dormirà sul cuor. Dio mio, che sete! Asciugheresti i fiumi, ma non v'è nube in ciel, ma non v'è filo d'acqua fa pietre. Avessi tu uno stilo per ferirti e succhiare il sangue a grumi. Dio mio, che angoscia! E niuno accanto che ti dica coraggio, che la strada ti accenni, che ti mormori no, badacaschi. Se hai sete, ingoialo il tuo pianto. Quando tu mi stringevi, divino carnefice, smorta e demente fra le tue tenaglie, pregavo nel tremito, uccidimi, sarai morta di te, sarai morta di gioia, lampeggiando i miei denti nel supremo, inestinguibile riso. Tu invece sei morto, tenaglie ti furono le braccia della terribile che non ha volto e che tu amasti più di me come? Puoi ora uccidermi, che più a lungo io non posso curvarmi. A questa condanna dei giorni torna una volta, col grande tuo corpo, inansito in vampa sul mio prostrato pallure. Afferrami, come facevi quand'io non ero che amore tremante, dinanzi al tuo amore annientami dentro di te, che mi sien tolti i sensi, che mi si rompa il cuore. Sciogli lingua anni 30. Chi ama teme. Chiamate me, chiamate me. Chi amate me? Amarena? No, amorina. Orrina, come tamarindo. Gli alisei sono 20, dunque gli alitre sono 10. Ungherese? No, 2 gheresi, 3 gheresi, 4 gheresi. Lascia liscia, lascia all'uscio. Lava, lava la lava e alleva l'iva con l'uva e l'ova. Gallina vecchia, onor di capitano. Bandiera rotta fa buon brodo. Fra due litiganti non mettere il dito. Fra moglie e marito il terzo gode. Attente ragazze, attente agli uomini. Prima vi promettono mari e monti, poi vi regalano un atlante e ciao!